Il magico regno di Landover. Capitolo primo. Il catalogo veniva da Rosens. Era l'annuale catalogo speciale natalizio del grande magazzino. Era indirizzato ad Annie. Ben Holiday si bloccò davanti alla cassetta della posta, ancora aperta. Gli occhi gli corsero sulla copertina del catalogo, allegramente decorata di motivi natalizi, fino alla bianca etichetta dell'indirizzo e al nome della moglie morta. L'atrio del grattacielo di Chicago pareva stranamente immobile nel grigiore crepuscolare dell'ora di punta pomeridiana. C'erano solo lui e la guardia giurata. All'esterno, dietro i vetri della facciata dell'edificio, il vento autunnale che soffiava gelido lungo il canyon della Michigan Avenue annunciava con il suo bisbiglio l'arrivo dell'inverno. Ben passò il dito sulla lucida copertina del catalogo. Annie amava fare spese, anche quando l'acquisto avveniva semplicemente sui cataloghi della vendita per corrispondenza. Rosens era uno dei suoi negozi preferiti. All'improvviso si accorse di avere gli occhi lucidi e pieni di lacrime. Non aveva ancora superato il dolore della perdita della moglie, neppure dopo 2 anni. A volte gli pareva che la scomparsa di Annie fosse solo uno scherzo della sua immaginazione. Era convinto di trovarla ancora a casa ad attenderlo al suo ritorno. Trasse un profondo respiro, cercando di vincere le emozioni sorte in lui alla semplice vista del suo nome su un catalogo. Era sciocco sentirsi così. Non c'era niente che potesse ridargli Annie. Quel che era successo non si poteva cambiare. Nel sollevare lo sguardo, lo fissò sulla cassetta della posta, ora vuota. Gli tornò in mente quel che aveva provato quando lo avevano informato della morte di Annie. Lui era appena ritornato dal tribunale, un'udienza preliminare della causa della Mackbore contro la vecchia Wilson Frankie e figli. Ben era in ufficio. Studiava come convincere l'avvocato della parte avversaria, un certo Beats, che la sua ultima proposta di transazione sarebbe convenuta a tutti, quando era suonato il telefono. Annie era stata investita sulla Kennedy. Era al St. Jude, in prognosi riservata. Non può venire subito? Ben Holiday scosse la testa. Aveva ancora nell'orecchio la voce del medico che gli spiegava l'accaduto. Una voce troppo calma, troppo ragionevole. Lui aveva capito immediatamente. Quando era arrivato all'ospedale, Annie era già morta. Era morto anche il bambino. A quell'epoca lei era incinta di 3 mesi. Signor Holiday? Alzò lo sguardo di scatto, trasalendo per la voce. Dal tavolo dell'atrio, George, la guardia giurata, lo stava osservando. Tutto a posto, signore? Ben annui e gli rivolse forzatamente un sorriso. Sì, stavo solo riflettendo su una cosa. Chiuse l'antina della cassetta delle lettere, si ficcò in tasca dal soprabito tutta la corrispondenza che aveva ritirato, tranne il catalogo, e con ancora nelle mani lo speciale natalizio si avviò verso gli ascensori. Odiava venir colto alla sprovvista come gli era successo con la guardia. Una deformazione professionale dell'avvocato Ben Holiday. C'è un'aria là fuori, disse George, a titolo di scusa, e guardò in direzione della strada grigia. Quest'inverno farà freddo, dicono, un mucchio di neve, dicono, come 2 anni fa. Davvero? Disse Ben, senza dargli retta, e posò lo sguardo sul catalogo. Annie aveva sempre amato lo speciale natalizio, gli leggeva sempre la pubblicità degli oggetti più strani. Si inventava sempre storie sulle persone che potevano acquistarli. Premette il pulsante di chiamata e le porte dell'ascensore si spalancarono immediatamente. Le auguro una buona serata, signore, disse George, dietro di lui. Ben salì al suo appartamento d'attico. Si sfilò il soprabito e si diresse verso il salotto, senza posare il catalogo. I mobili erano ricoperti da lunghe ombre che si estendevano anche sulla moquette e sulle pareti. Ma Ben non accese la luce. Si fermò davanti alle ampie vetrate che davano sui tetti della città sotto di lui. Il grigio della sera era punteggiato da minuscole luci lontane e solitarie, ciascuna delle quali era una sorgente di vita separata e isolata dalle migliaia di altre. Per una gran parte della giornata rifletté. Siamo soli, non è strano? Tornò a posare lo sguardo sul catalogo. Perché lo avevano mandato ad Annie? Perché le ditte continuavano a mandare depliant e cartoline e campioni gratuiti e Dio sa che altro,
anche dopo che i destinatari erano morti e sepolti? Era un'invasione della sfera privata dei superstiti, un'offesa. Quelle ditte non aggiornavano mai l'indirizzario? O una volta trovato il cliente si rifiutavano di mollarlo? Frenò la collera e al posto di questa fece un sorriso amaro, ironico. Forse avrebbe potuto telefonare le sue considerazioni ad Andy Rooney, che ne avrebbe scritto un articolo. A quel punto accese le luci e poi si accostò al mobile vita. Le coppie non legano bene con i vedovi e gran parte delle persone frequentate da lui erano ancora coppie sposate. Lui stesso, del resto, non aveva fatto un granché per tenersi le amicizie. Aveva dedicato tutto il tempo al lavoro e al suo dolore interno inguaribile. Si rendeva conto di non essere più una persona di buona compagnia e solo Miles aveva la pazienza di sopportarlo. Beve un'altra sorsata di whisky e tornò alla parete a vetri. Le luci della città gli restituirono lo sguardo. La solitudine, si disse, non era tanto cattiva. Le cose erano andate così e basta. Aggrottò la fronte. Beh, in ogni caso era stato lui a volerlo. Era stato lui a scegliere di rimanere solo. Avrebbe potuto trovare amici dappertutto, sarebbe potuto entrare in qualsiasi circolo o gruppo della città. Aveva tutti gli attributi richiesti. Era ancora giovane ed era un uomo affermato. Era perfino ricco, ammesso che i soldi avessero valore. E al mondo lo avevano quasi sempre. Certo, non c'era niente che lo obbligasse a stare solo. Eppure rimaneva come in isolamento, perché in mezzo alla gente si sentiva fuori posto. Con uno sforzo rifletté per qualche istante sulla sua situazione. Più che una scelta, la solitudine era diventata per lui una condizione di esistenza. Già in passato aveva avuto la sensazione di essere fuori posto. La professione di avvocato lo aveva aiutato a vincere di quelle sensazioni, gli aveva dato un posto nella vita, un terreno su cui posare. Ma il senso di essere fuori posto si era solo indebolito e non era mai scomparso del tutto. Una convinzione che aveva continuato a pungerlo e irritarlo. La perdita di Annie si era limitata a dare nuova vita alle vecchie convinzioni. Aveva dimostrato a Ben che i legami stretti della sua nuova personalità erano solo provvisori. Di tanto in tanto si era chiesto se anche gli altri avessero questo genere di sensazioni. Pensava di sì. Pensava che tutti, in misura maggiore o minore, si sentissero fuori luogo come lui. Ma non doveva essere una sensazione forte come la sua, pensò. Era impossibile che le provassero in modo altrettanto intenso. Aveva l'impressione che anche Miles conoscesse quella sensazione, o che almeno capisse cosa lui provava. Miles, naturalmente, non la dava la stessa importanza di Ben. Miles era la quintessenza della persona di buona compagnia, sempre a proprio agio con tutti, sempre soddisfatto dell'ambiente in cui si trovava. Gli sarebbe piaciuto che Ben si comportasse come lui. Voleva aiutare Ben ad uscire dal guscio in cui si era chiuso da solo e intendeva riportarlo nella grande corretta via. A tale proposito, vedeva l'amico come una sfida, come un problema da risolvere. Per questo Miles insisteva sempre per farlo andare a quelle odiose riunioni di associazione degli avvocati. Per questo cercava di fargli dimenticare Annie e di spingerlo a rifarsi una vita. Finì il whisky e se ne versò un altro. Da qualche tempo, pensò, beveva molto, forse più del dovuto. Guardò l'orologio. Erano passati 3/4 d'ora. Fra altri 3/4 d'ora sarebbe giunto Miles, suo accompagnatore ufficiale per la serata. Scosse la testa irritato. Miles si illudeva di capire certe cose, ma in realtà non capiva niente. Portando con sé il bicchiere, attraversò ancora una volta la stanza fino a raggiungere la finestra. Guardò fuori per un attimo e poi tirò le tende e si allontanò. Si diresse verso il divano, chiedendosi se rispondere alle chiamate della segreteria telefonica, e l'occhio gli cadde nuovamente sul catalogo. Doveva averlo posato senza accorgersene. Era insieme con un'altra posta sul divano, davanti alle poltrone, e la luce della lampada si rifletteva fastidiosamente sulla copertina lucida. Rosens LD, speciale natalizio. Si mise lentamente a sedere davanti al catalogo e lo prese in mano. Un catalogo natalizio dei sogni e desideri, lo definiva la scritta della copertina, e Ben sapeva già che cosa si trattasse. Un catalogo di doni natalizi inviato da un grande magazzino che si vantava di avere l'articolo adatto a tutti, e quel particolare catalogo era per pochi nominativi scelti, per i più ricchi.
Ad Annie, però, era sempre piaciuto. Lentamente cominciò a sfogliarlo. Le offerte parevano balzare fuori dalle pagine. Una serie di regali per la persona che ha già tutto e un assortimento di strani articoli che erano quasi tutti unici e che si potevano trovare solo su quel catalogo. Cena per 2 in California, nell'abitazione privata di un famoso divo del cinema, trasporto incluso. Crociera di 10 giorni su uno yacht, con l'intero equipaggio e tutte le provviste, per 60 invitati. Una settimana in un'isola dei Caraibi, di proprietà privata, con libero uso della cantina e della fornitissima dispensa. Una bottiglia di vino di 150 anni. Gioielli in diamanti e vetro soffiato, disegno a richiesta. Stuzzicadenti d'oro. Pezzi da scacchi per collezionisti, con figurine in ebano e immagini dei personaggi di un film di fantascienza. Arazzo tessuto a mano, raffigurante la firma della dichiarazione di indipendenza. L'elenco delle offerte proseguiva, un articolo dopo l'altro, ciascuno strano ed esotico più del precedente. Ben mandò giù una robusta dose di whisky, quasi disgustato dall'assurdità del catalogo, ma, a dispetto di se stesso, affascinato. Poi sfogliò le pagine a caso, la vasca da bagno trasparente, con pesci tropicali che nuotavano tra le doppie pareti, il nécessaire da barba in argento massiccio, con iniziali applicate in oro. Ma chi diavolo mai avrà voglia di... Interruppe immediatamente quel filo di pensiero perché l'occhio gli era corso al disegno raffigurante l'articolo offerto dalle 2 pagine seguenti. La descrizione diceva: Regno magico in vendita. Landover, terra d'incanto ed avventura, salvata dalle nebbie del tempo, terra di cavalieri e di scudieri, di draghi e di giovani castellani, di maghi e di stregoni. La magia si sposa al ferro delle lame e la cavalleria è il codice di vita del vero eroe. Tutte le vostre fantasie sono realtà in questo regno di un altro mondo. A questo splendido razzo manca solo un filo, voi, per governarlo come sovrano e alto signore. Entrate nei vostri sogni, acquistatevi la rinascita. Prezzo $1.000.000. Richiesto colloquio personale e garanzie finanziarie. Chiedere di Mix. Sede. Non c'era altro. Nel disegno coloratissimo si vedeva un uomo vestito di corazza, in sella a un robusto cavallo, in lotta contro un drago che sputava fuoco. Una damigella bellissima e poco vestita che si ritraeva dalla lotta, sullo sfondo della parete di una torre. Un mago con una lunga tonaca nera che sollevava le braccia per lanciare un sinistro incantesimo di morte. Sullo sfondo si scorgevano alcune creature tremebonde, che potevano essere elfi o gnomi. Dietro le torri e bastioni di un grande castello si stendeva un panorama di colline ammantate di nebbia. In qualche modo richiamava alla mente Re Artù e i cavalieri della tavola rotonda. «Questi sono pazzi», mormorò Ben Holiday, quasi senza riflettere. Continuò a fissare la pagina, incredulo, sicuro di aver preso un abbaglio. Poi lesse una seconda volta l'annuncio, e una terza. Era sempre lo stesso. Mandò giù il resto del whisky e serrò il ghiaccio tra i denti, irritato dall'assurdità dell'offerta. $1.000.000 per un regno di favola? Era ridicolo. Doveva trattarsi di una specie di scherzo. Gettò il catalogo sul divano, si alzò di scatto e tornò al mobile bar per versarsi un'altra dose di liquore. Guardò per un attimo la propria immagine riflessa nello specchio. Un uomo di mezza altezza, magro ed elegante, fisico atletico, faccia tirata, fronte alta, leggermente stempiato, naso aquilino e occhi azzurri acuti. Un uomo di 39 anni che stava per compierne 50. Un uomo che stava per passare alla mezza età mentre era ancora giovane. Entrare nei vostri sogni. Tornò al divano, posò il bicchiere sul tavolo e riprese in mano il catalogo. Lesse di nuovo l'annuncio di Landover. Scosse la testa. Un posto simile non poteva esistere. Era un annuncio gonfiato, un'esagerazione. Quello che nell'industria dell'auto veniva detto annuncio civetta. La verità andava letta tra le righe, sotto le frasi retoriche.
Si morse l'interno del labbro pensieroso. Eppure nelle parole usate per far pubblicità all'offerta non c'era nulla di retorica. E Rosens era una ditta molto seria. Poco probabile che mettessero in offerta un articolo che non esisteva. Casomai si fosse presentato un aspirante compratore? Sorrise. Che cosa stava pensando? Quale compratore? Chi mai tranne forse un pazzo avrebbe potuto... Ma naturalmente lo diceva per accusare se stesso. L'aspirante compratore era lui. Era fermo in salotto a bere e a pensare che si riteneva fuori posto. Poi aveva aperto il catalogo e l'annuncio di Landover aveva richiamato immediatamente la sua attenzione. Era lui che si sentiva un estraneo nel proprio mondo, lui che aveva sempre pensato di esserlo e che aveva sempre cercato la maniera di evadere, di uscire dalla propria realtà. E adesso ne aveva l'occasione e non gli sarebbe sfuggita. Il suo sorriso si allargò. Doveva essere impazzito. Stava davvero pensando di fare una cosa che nessuna persona ragionevole avrebbe potuto neanche prendere in considerazione? Il whisky cominciava a dargli una sensazione di leggerezza alla testa. Ben si alzò con l'intenzione di muoversi un po' perché gli passasse. Guardò l'orologio, pensò a Miles e all'improvviso capì di non aver nessunissima voglia di andare alla riunione degli avvocati. Non aveva voglia di andare da nessuna parte. Prese il telefono e fece il numero dell'amico. Bennett, rispose una voce nota. Miles, questa sera non posso venire, spero che la cosa non ti dia troppo fastidio. Una pausa e poi... Sei tu, Doc? Sì, sono io. Miles si divertiva a chiamarlo Doc, fino dai primi tempi, quando avevano vinto la causa contro la Wells, in occasione della vendita del pacchetto di maggioranza. Doc Holliday, pistolero delle aule di tribunale. A Ben la cosa aveva dato sempre fastidio. Senti, va da solo. No, vieni anche tu, rispose Miles, imperturbabile. Hai detto che venivi e adesso vieni, me l'hai promesso. Mi rimangio la promessa allora, gli avvocati lo fanno sempre. Non l'hai detto tu? Ben, tu devi uscire, devi tornare a vedere un po' del mondo invece di startene rintanato in ufficio o a casa tua, anche se ci stai comodo in tutti e due. I tuoi colleghi devono sapere che sei ancora vivo, no? E allora diglielo tu. Digli che verrò di sicuro alla prossima riunione, promettiti quello che ti pare, ma per questa sera non farmi uscire. Una nuova pausa più lunga della precedente. Sei sicuro di star bene? Sto benissimo, ma ho in ballo una certa cosa, voglio seguirla. Tu lavori troppo, Ben. Perché tu no? Ci vediamo domani, Miles. Posò il telefono prima che Miles potesse rispondere. Poi rimase per qualche istante a fissare l'apparecchio. In ogni caso non aveva detto una menzogna all'amico. Lui aveva davvero in ballo una cosa e voleva seguirla, anche se gli sembrava una pazzia. Beve un sorso di whisky. Se Annie fosse stata presente, sarebbe riuscito a capirlo. Sua moglie aveva sempre capito il fascino esercitato su di lui dai misteri, dalle sfide intellettuali che qualsiasi altra persona si sarebbe limitata a ignorare. Annie condivideva con lui la stessa tendenza. Scosse la testa. Se Annie fosse stata con lui, Ben non avrebbe sentito il fascino di quell'annuncio. Non avrebbe pensato ad evadere in un sogno che non poteva assolutamente esistere. Si irrigidì, colpita da quel pensiero. Poi, senza posare il bicchiere, prese di nuovo il catalogo e tornò a sfogliarlo. L'indomani mattina Ben arrivò in ritardo negli uffici della Holiday & Bennett LT e quando arrivò era tutt'altro che di umore socievole. Aveva un'udienza molto presto per una causa relativa a una fusione tra società e si era recato in tribunale direttamente da casa per poi scoprire che l'udienza era stata tolta dai ruoli, a opera da chissà chi. Gli impiegati non avevano la minima idea di come fosse successo. L'avvocato della parte avversa non era rintracciabile e il giudice aveva detto che, secondo lui, la soluzione migliore era quella di rinviare il tutto ad altra data. Visto che quella causa il tempo era fattore essenziale, Ben aveva chiesto un rinvio molto breve e gli era stato risposto che non c'era posto per almeno 30 giorni.
Con l'avvicinarsi delle feste di fine anno, gli aveva detto con indifferenza il cancelliere, le cause si accumulavano, si concentravano nei giorni liberi. Ben non aveva dato retta alla spiegazione, ormai già sentita 20 volte almeno in quel mese di novembre, e aveva chiesto un incontro per un'ingiunzione preliminare, ma gli era stato obiettato che il magistrato che si occupava del procedimento d'urgenza era andato a sciare per 30 giorni, in qualche località turistica del Colorado, e che non era ancora stato nominato il sostituto. Probabilmente lo avrebbero nominato entro la fine della settimana. Ben avrebbe fatto meglio a ripassare. Giudice e cancelliere lo avevano guardato come per dirgli che era la normale routine dei tribunali e che lui avrebbe dovuto capirlo già da tempo, visto il lavoro che faceva, e che l'unica soluzione era di accettare quello stato delle cose. Ma lui non lo accettava. Non aveva la minima intenzione di arrendersi e per Dio era stufo marcio di tutta quella situazione. D'altra parte, però, non poteva far altro. Di conseguenza, frustrato e incollerito, era tornato in ufficio. Aveva salutato con un brontolio le impiegate, si era fatto dare l'elenco delle telefonate e si era ritirato nel proprio studio a smaltire la rabbia. 5 minuti più tardi comparve Miles. Beh, sbaglio o stamattina si scorge un piccolo raggio di sole, eh? Lo punzecchiò l'amico con un sorriso. Sì, sono arrivato io, rispose Ben, appoggiando la schiena sulla spalliera della poltroncina. La gioia del mondo. L'udienza non è stata di tuo gusto, mi pare di capire? L'udienza non è stata, e basta. Qualche deficiente l'ha tolta di ruolo, e adesso mi dicono che per avere un'altra bisogna aspettare che gli asini volino e che le fiamme dell'inferno si spengano. Scosse la testa. Che razza di mestiere. Beh, è l'unico mestiere che abbiamo. E poi le cose sono sempre andate così. Prima si fanno le corse per arrivare in tempo e poi ci tocca aspettare. L'unica cosa che non manca mai è il tempo. Allora ne ho piene le tasche. Miles si accomodò su una delle poltroncine riservate ai clienti davanti alla lunga scrivania di legno di noce. Bennett era alto e corpulento, con una pancia ragguardevole, folti capelli neri, un paio di baffi da uomo maturo su una faccia quasi infantile. Batté lentamente le palpebre. Sai qual è il tuo problema, Ben? Certo, me l'hai ripetuto infinite volte. Allora, perché non mi dai ascolto? Smettila di passare il tempo a cercare di cambiare le cose. Miles. La morte di Annie e le disfunzioni del sistema giudiziario. Non puoi cambiare questo genere di cose, Ben. Non ora e mai. Sei un Don Chisciotte contro i mulini a vento. Finirai per rovinarti la vita. Non l'hai capito? Ben scosse la testa. No, non l'ho capito. Inoltre, quello che dici non è del tutto giusto. So che non c'è niente che mi possa restituire anni. Questo l'ho accettato. Ma forse sono ancora in tempo a cambiare il sistema della giustizia. La giustizia che conoscevamo, quella che ci siamo impegnati a proteggere quando abbiamo intrapreso la nostra professione. A volte dovresti ascoltare le tue stesse parole, disse Miles con un sospiro. Non c'è niente di sbagliato in quel che ti ho detto. La mia considerazione è esatta, dolorosamente esatta. Tu non hai mai accettato la morte di Annie. Tu vivi nel tuo maledetto guscio perché non accetti quel che è successo. Come se con questo modo di vivere potessi cambiare le cose. Io ti sono amico, Ben, forse sono l'ultimo amico che ti è rimasto. Per questo posso parlarti così, perché tu non ti puoi permettere di perdermi. Bennett si sporse verso di lui. E tutte le stronzate sulla giustizia dei bei tempi andati mi fanno pensare a mio padre, che mi raccontava di dover percorrere tutte le mattine 10 chilometri in mezzo alla neve per raggiungere la scuola. Cosa dovrei fare? Vendere l'auto e fare a piedi il tragitto da Bradenton a Chicago per venire in ufficio? Non puoi riportare indietro l'orologio, anche se ti piacerebbe. Devi accettare la situazione che hai attorno. Ben lasciò che Miles terminasse, senza interromperlo. Il suo socio aveva ragione, almeno in una cosa. Soltanto lui poteva parlargli così. E questo perché era il suo migliore amico. Ma Miles aveva sempre affrontato la vita in modo diverso da lui. Aveva sempre preferito confondersi con l'ambiente invece che modificarlo. Aveva sempre lasciato perdere. Non capiva che al mondo c'erano delle cose che semplicemente non si dovevano accettare.
Per il momento lascia stare Annie, disse Ben, e si interruppe per un istante. Poi proseguì. Diciamo che il cambiamento è un aspetto della vita, un processo che avviene grazie agli sforzi di uomini e donne insoddisfatti dalle situazioni in cui vivono, e che essenzialmente il cambiamento è una buona cosa. Diciamo anche che il cambiamento è spesso il risultato di quello che abbiamo imparato, e non solo di quello che abbiamo vissuto. La storia gioca un ruolo nel cambiamento. Perciò, quel che in passato era valido non deve essere eliminato con la scusa che è solo una nostalgia velleitaria. Miles alzò una mano. Senti, io non voglio affatto dire che... Onestamente, Miles, puoi dirti soddisfatto della piega che sta prendendo l'amministrazione della giustizia nel nostro paese? Puoi sostenere che è ancora corretta e onesta come lo era 15 anni fa, quando siamo entrati nella professione curiale? Per l'amor di Dio, guarda solo cosa sta succedendo. Siamo impantanati in una marea di leggi, di regolamenti, che parte da qui e arriva fino alla Cina. E i giudici e avvocati non ne capiscono neppure la metà. Una volta eravamo semplicemente avvocati civilisti, in grado di occuparci di ogni argomento. Adesso possiamo dirci fortunati se siamo esperti in un singolo campo, o di 2 al massimo, semplicemente per la necessità di un aggiornamento continuo, indispensabile per non essere superati. I tribunali sono lenti e oberati di lavoro. Molto spesso i giudici sono ex avvocati mediocri, saliti su un banco per oscure manovre politiche. Gli avvocati, appena usciti dall'università, vedono la loro professione come un modo di guadagnare molti quattrini e di comparire sui giornali. Aiutare la gente non gli interessa per niente. L'intera professione forense gode della fama peggiore che ci sia. Più odiata di lei c'è solo la Germania nazista. Ci sono degli avvocati che mettono degli annunci pubblicitari sui giornali. Cazzo, annunci pubblicitari! Come saloni di auto usate e negozi di mobili. La nostra istruzione è carente. La nostra associazione non ci controlla come dovrebbe. Continuiamo a ripetere meccanicamente una serie di azioni e cerchiamo di vivere alla giornata. Miles lo fissò, annuendo con ammirazione. Hai finito? Ben annui, leggermente arrossato in volto. Mi pare di sì. Ho dimenticato qualcosa? Miles scosse la testa. Mi pare che tu abbia coperto l'intera distanza. Ti senti meglio? Molto meglio, grazie. Bene, un'osservazione conclusiva. Ho ascoltato tutto quello che hai detto, ho accuratamente registrato ogni parola e, guarda caso, sono perfettamente d'accordo con te. Ma con tutto questo continuo a chiederti, e allora? Sono state fatte migliaia di discorsi, sono state scritte migliaia di articoli con situazioni che hai denunciato con tanta eloquenza nella tua sfuriata. Ma che risultato hai avuto? Ben sospirò. Molto scarso. Esattamente. E dato che le cose stanno in questo modo, che cosa credi di poter fare? Non lo so. Ma non è questo l'aspetto importante. Già, per te non lo è. E allora? Se vuoi proclamare una guerra di un solo uomo contro il sistema, nel tentativo di cambiarlo, beh, allora ti faccio i miei più sentiti auguri. Ma un po' di moderazione nel tuo impegno sociale non guasterebbe. Un giorno di vacanza di tanto in tanto, in cui occuparti di cose meno importanti, potrebbe ridarti la giusta prospettiva e impedirti di bruciarti del tutto. Ti pare? Ben annui. Mi pare, sì, mi pare. Ma non sono capace di moderarmi. No. Miles sorrise. Lo dici a me? E adesso cambiamo discorso. Parliamo di ieri sera. Puoi anche non credermi, ma alla riunione ci sono stati dei colleghi che hanno chiesto di te. Hanno detto che avevano voglia di vederti. Devono avere un disperato bisogno di compagnia, a quanto pare. Miles alzò le spalle. Può darsi. Che cosa ti ha trattenuto di tanto importante? Una nuova causa? Ben ci pensò per un momento, poi scosse la testa. No, niente di nuovo, solo una cosa che mi ha portato a riflettere. Si interruppe. Poi d'impulso prese la cartella e ne trasse lo speciale natalizio. Miles, vuoi vedere una cosa davvero tanto strana? Guarda qui. Aprì il catalogo in corrispondenza della pagina di Landover e lo posò sul ripiano della scrivania. L'amico si sporse verso di lui per prendere il fascicolo e poi tornò a sedere.
Regno magico in vendita? Landover. Terra d'incanto e di avventura. Ehi, ma che roba è? Girò il fascicolo per leggere la copertina. È un catalogo natalizio, si affrettò a spiegare Ben. L'ha spedito la Rosens da New York. Il catalogo dei desideri. L'avrai già visto, tutti esemplari unici. Miles riprese a leggere, terminò l'avviso, alzò gli occhi. Solo $1.000.000, eh? È un vero affare. Partiamo subito per New York e compriamolo prima che la gente faccia la coda. Cosa ne pensi? Miles lo fissò perplesso. Quello che ne pensi anche tu, mi auguro. Qualcuno deve essere impazzito. Ben annui lentamente. È quel che mi son detto anch'io non appena l'ho visto, ma Rosens non metterebbe nel suo catalogo un avviso come questo se non fosse in grado di vendere l'articolo. Allora sarà una messa in scena. I draghi sono grossi lucertoloni o qualcosa di simile, la magia deve essere illusionismo. Miles rise. Cavalieri e damigelle della cooperativa comparse, draghi forniti dallo zoo di San Diego. Una delle prossime sere l'intera compagnia parteciperà allo show di John Carson. Ben attese che l'amico finisse di ridere. Ne sei proprio convinto? Certo che se ne sono convinto, tu no? Non ne sono sicuro. Miles aggrottò la fronte, poi rilesse la descrizione. Quando ebbe terminato, posò di nuovo il catalogo sulla scrivania. È questo che ti ha trattenuto a casa ieri sera? Sì, in parte. Scese un lungo silenzio. Poi Miles si schiarì la gola. Ben, non avrai da dirmi che hai intenzione di... In quell'istante squillò il telefono. Ben sollevò il ricevitore, ascoltò per qualche attimo, poi guardò l'amico. È arrivata la signora Lang. Miles diede un'occhiata all'orologio e si alzò. Probabilmente vorrà stendere il Nuovo Testamento. Esitò. Guardò per un momento Ben come se volesse dirgli qualcosa, poi infilò le mani nelle tasche dei calzoni e si avviò verso la porta. Beh, lasciamo perdere questa faccenda. Devo lavorare. Torno più tardi. Nel lasciare la stanza aggrottò la fronte. Ben lo fece uscire senza alcun commento. Quel pomeriggio Ben lasciò presto l'ufficio e si recò in palestra a fare l'allenamento. Passò un'ora nella sala dei pesi, poi trascorse un'altra ora ad allenarsi al pugilato con i sacchi, leggero e pesante, che aveva chiesto lui stesso di installare vari anni prima. Aveva fatto molta box prima dei 20 anni. Per 5 anni aveva anche fatto delle gare e aveva vinto un guanto d'argento e avrebbe potuto vincere anche quello d'oro. Ma poi era stato preso da altri interessi ed era andato al college in uno degli stati della costa atlantica. Ma aveva continuato sempre ad allenarsi. Ogni tanto saliva sul ring per scambiare qualche colpo con lo sparring partner, se trovava il tempo. Ma in genere si limitava a esercitarsi in palestra per mantenere la forma e da quando Annie era morta si era imposto di farlo regolarmente, come una sorta di fanatismo. La ginnastica lo aveva aiutato a vincere la collera e la frustrazione e a passare il tempo. Vero, non si era ancora rassegnato alla morte della moglie. Pensava mentre il suo taxi si faceva strada in mezzo al traffico, dalla palestra al grattacielo. Non l'aveva ammesso davanti a Miles, ma se stesso poteva ammetterlo. In realtà non sapeva da che parte cominciare per rassegnarsi. Aveva amato Annie con un'intensità quasi che spaventosa e lei l'aveva amato con altrettanta profondità. Non ne avevano mai parlato, non ne avevano mai avuto il bisogno, ma il sentimento che provavano era sempre stato presente. Quando lei era morta, Ben aveva perfino contemplato il suicidio. Non l'aveva fatto solo perché nel profondo del cuore sapeva di non doverlo fare, di non doversi arrendere a una cosa così profondamente sbagliata, che Annie non avrebbe mai potuto provare. Perciò aveva continuato a vivere come meglio poteva, ma non aveva mai trovato il modo di accettare fino in fondo la scomparsa di Annie. Forse non l'avrebbe mai accettata. E, in fin dei conti, il fatto di accettarla o no non gli pareva eccessivamente importante. Pagò il tassista, entrò nell'atrio del grattacielo, salutò George e montò sull'ascensore. Miles lo vedeva come un recluso,
che, oppresso dal dolore, si nascondeva al mondo per piangere la morte della moglie. Anche gli altri, probabilmente, lo vedevano così. Ma non era stata la morte di Annie a creare quella situazione, si era semplicemente limitata a intensificarla. Già da qualche anno aveva avuto la tendenza a chiudersi, insoddisfatto di quello che gli pareva il progressivo deterioramento della sua professione. Frustrato nel dover constatare che si contraeva su se stessa fino a perdere di vista lo scopo con cui era nata. Se Miles l'avrebbe saputo, se ne sarebbe stupito Doc Holliday, l'avvocato delle grandi cause finanziarie, che aveva ucciso più Golia di quante fosse in grado di immaginarsi. Un David qualsiasi. Perché sentirsi frustrato, visto che il sistema aveva funzionato così bene per lui? Ma a volte il suo successo personale gli pareva soltanto l'altra faccia dell'ingiustizia, che colpiva tanti altri. Lui era fatto così. Giunto nel suo appartamento, si versò un Glenlivet con acqua e si ritirò in salotto. Seduto sul divano, guardò fuori dalla finestra le luci della città. Dopo qualche tempo, tolse dalla cartella lo speciale natalizio dei Rosens e lo aprì sulla pagina di Landover. Aveva continuato a pensarci per tutto il giorno. Non era riuscito a pensare ad altro, da quando l'aveva visto la sera prima. E se fosse stato vero? Rimase seduto a lungo, con il bicchiere in mano e il catalogo aperto, riflettendo sulla possibilità. La sua vita era su un binario morto, lo sapeva. Annie non c'era più, la professione di avvocato, almeno per lui, era altrettanto finita. C'erano nuove cause da patrocinare, altre battaglie da vincere in tribunale, altri Golia da uccidere, ma gli eccessi e le carenze del sistema giudiziario non erano certamente destinati a scomparire. Alla fine avrebbe continuato a svolgere la sua professione come per celebrare un rituale ormai vuoto. Ne avrebbe tratto solamente delusioni e frustrazioni, e il tutto sarebbe stato privo di significato. La sua vita non poteva limitarsi a quello, doveva avere qualcosa di più. Guardò il pittoresco disegno del cavaliere che combatteva contro il drago, della damigella vicino alla torre, del mago che scagliava il suo incantesimo sotto gli occhi degli gnomi. Landover. Un sogno in una pagina di un catalogo dei desideri. Entrate nei vostri sogni, diceva l'articolo. Per $1.000.000, naturalmente, ma lui lo possedeva. Volendo, avrebbe potuto comprare 3 Landover. Già in partenza i suoi genitori erano ricchi e la professione gli aveva reso profumatamente. Il $1.000.000 era a sua disposizione, se gli veniva voglia di spenderlo così. C'era poi la questione del colloquio col tizio Mix. Questo aspetto della cosa lo rendeva leggermente perplesso. Qual era lo scopo del colloquio? Scegliere l'acquirente? Pensavano forse di avere un elevato numero di richieste e c'era qualche motivo che li spingeva a operare una selezione? Chissà, trattandosi della scelta di un re, la cosa era possibile. Trasse un profondo respiro. Che genere di re poteva essere lui? Ben Holiday. Aveva i soldi per acquistarlo il regno, ma probabilmente li avevano anche gli altri. Si sentiva adatto, fisicamente e mentalmente, ma forse lo erano anche gli altri. Era esperto nel trattare con la gente e conosceva le leggi. Forse gli altri non lo erano. Era un uomo capace di provare compassione. Era un uomo d'onore. Era in grado di pensare al domani. Era pazzo. Terminò il whisky, chiuse il catalogo e si recò in cucina per farsi la cena. Senza fretta si preparò un piatto di manzo bollito e di verdura e poi se lo mise in tavola, accompagnato da una bottiglia di vino. Terminato il pasto, fece nuovamente ritorno in salotto e recuperò il suo posto davanti allo speciale natalizio. Aveva già deciso il proprio corso d'azione. Forse l'aveva deciso fin dal primo istante. Gli occorreva di nuovo qualcosa in cui credere. Doveva ritrovare quella specie di magia che l'aveva inizialmente attirato nella professione legale. La meraviglia e l'emozione che l'attività di avvocato aveva portato un tempo nella sua vita. Soprattutto aveva bisogno di lottare.
perché la lotta dava significato all'esistenza. E Landover forse poteva dargli tutto questo. Certo, Ben non era completamente sicuro. Forse si trattava solo di un complesso imbroglio del tipo immaginato da Miles, in cui i draghi erano semplici iguana e i cavalieri e i maghi erano forniti dalla cooperativa comparse cinematografiche. Forse il sogno era un imbroglio, un'imitazione di quel che desiderava la sua fantasia. E anche se fosse stato tutto vero, se Landover era esattamente come descritto, come l'illustrazione del disegnatore, la realtà poteva risultare inferiore al sogno, poteva essere squallido come la sua vita attuale. Eppure, Landover valeva il suo rischio, perché Ben Holiday aveva esaminato la sua vita presente e non vi aveva trovato alcuna incognita che la rendesse degna di essere vissuta. E in qualche modo, inesplicabile, sapeva che adesso, senza Annie, la sua unica scelta sbagliata era quella di non scegliere affatto. Tornò al mobiletto bar e si versò un Irish Mist. Rivolto alla propria immagine dello specchio, si fece un brindisi e bevve il liquore in un sorso solo. Cominciava a provare una certa eccitazione. L'indomani mattina, Ben Holiday andò in ufficio solo per cancellare gli appuntamenti di quella settimana e della seguente, e per finire alcune faccende urgenti. Si prendeva qualche giorno di vacanza, disse. Tutto il resto poteva attendere fino al suo ritorno. Miles era in tribunale a Crystal Lake e perciò nessuno fece domande. Meglio così. Telefonò all'agenzia di viaggi e prenotò l'aereo. A mezzogiorno era già in volo per New York.